Ci siamo. Allora dobbiamo calcolare 40 minuti da adesso, quindi sono 20 alle 23:20. Ok. Allora Gianmarco, io faccio giuoca. Gianmarco, stiamo facendo 1% alla volta. Tra 96 live ci arriviamo alla fine. Ok. Allora, dovevamo rifare il vicolo. La chat. Aspetta. Ecco qua. Vado con questo, apro tutti i programmi di chat perché sennò facciamo come l'altra volta e c'è un problema. Ok, abbiamo chatterino, abbiamo la chat di Meld, che non è la chat di Melda, ma è Meld si chiama il programma, Meld è la chat. Metto pure questo casomai in un altro modo. Ok. Ma solo perché sennò poi arriva il calabrese e rompe i coglioni. Allora, Gianmarco, tante moschine e cacche. E c'è la cosa che per ogni avvio di match mette debolezza a tutti per 3 turni. Sì. Allora, il gattino va qua. Spruzz. Madonna. Ok, ma c'avevamo questo che questo era il tank. Allora, la cacchina cacca. Si rompe solo il cazzo questa là. Ah, credevo che sto coso qua era l'indicatore sopra la cacca, invece è un altro oggetto qua. Io devo solo capire una cosa. Questo su Switch 2 con i comandi touch per me è finita. Sì. È finita proprio. Sì. Purificazione, non ci sono malus né altro. Ok. Allora. Ah, giusto, è vero. C'è il missilotto magico. A posto. E questo è ottimo proprio per i nemici con poca energia. Cazzo di topi. Questo marciume. Allora, marciume. Intelligenza più. Avevo letto pure io marciume più. Vabbè. Allora, possiamo fare arteria recisa, beh, questo è per il sanguinamento. Più che altro direi andiamo qua. Facciamo fuori con lui il topolino. Possiamo fare un altro attacco qua. E ce ne siamo tolti 2 da mezzo. Profanazione, distruggi un corpo. No, lasciamo stare i corpi tranquilli. Ok. Pistola. Questo pistoliamo qua. Fine tu. Tu vai qua. Fai pure... Ah, no, è vero, non abbiamo... Pure ce l'hanno. Prendi monetine qua. E via. Noi mettiamoci in posizione. Tu prendi monetina qua e lanci qua. Fruzz. Questo è il rumore che fa l'incantesimo. Fruzz. Allora, questa era la squadra che noi... Ah, mi ero dimenticato di lui. Questo ha pure mancato. Questa è la squadra che noi abbiamo definito così da scartare, ma qua c'è la possibilità che se ci escono un paio di potenziamenti... Allora, tu andiamo qua dietro. Fortuna 7%, 5%. Il quarto quadrato. Questo è quello là che se spendiamo 5 monete abbiamo l'aumento delle statistiche. Noi da qua le monete ok stanno qua. Possiamo fare niente più. E a questo punto io vado qua, prendo moneta e attacco cacca. Allora, facciamo cacchina, missilotto. No, per vedere se uscivano i soldi. Chi resta viva la moschina qua. Però aspetta, abbiamo un altro proiettile. C'è sempre il rumore. Un'altra moneta e 2 bolletti. Tutti quei mesi dove dicevamo ah ci vorrebbe a noi un bel gioco strategico. Fatto. Posto. Fatto. Uscito. L'ira di Dio. Ligi danno sacro e accecamento a tutto tranne che a un cerchio sicuro attorno a te. Vaporizza le unità che uccide.
Minchia, così costa 10, però questo è forte. Certo, Se li teniamo tutti vicino, c'è da dire anche questo. C'è da dire anche questo, in effetti. questo con le boss fight, inizio fight, tutto. Ok, vabbè, infliggi fascino 2. Questo pure non è male perché lui c'ha 7 a fascino. Sì. Carisma. Però oddio, no, il fascino su che scala? No, Fascino si comporta come se. Sì. Però è fascino 2, quindi dovrebbe durare qualche turno in più. Sì. Salti su una casella libera accanto a un alleato oppure non è male. Per una cura veloce. Ruba il mana all'alleato, non mi piace molto. E prestito di mana, ruba fino a 5 mana da un alleato. Lanciabile una volta per turno. Situazioni così, non lo so, così sembrano tutte abbastanza buone alla fine, dipende come ce lo vogliamo giocare qua. Allora, citando i nostri fasti, perché noi comunque già, ma ridendo e scherzando, sono 3 anni che abbiamo il canale, dei meme e delle cose si sono creati, lascia che li sappiamo noi e pochi privilegiati, mettiamola così. Però noi siamo quelli di mano di Dio con persona, quindi ira di Dio, io lo proverei. Non so a te, ma io lo proverei. Allora, tesoretto, finestra rotta, più 3 spine insanguinate e sanguinamento 1. Però ti mette sanguinamento. E te lo aumenta ogni turno. Allora, facciamo che ce lo teniamo così. Tanto non si butta questo qua, se si vince, si conserva, si può valutare. Tinkerbell si imbatte in una piccola vongola incantevole, è così bella, sente un impulso crescente di avvicinarsi. Bacia, colpisci, vattene. Io penso che se gli diamo un bacino esce la perla. Vediamo provare a dargli il bacino. Diamo un bacino. Il bacino è quando il suo naso sta per toccare essere segreto. No. Vabbè, però vaffanculo, scusami. Che c'aveva 3. Vabbè. Ok, va bene. Allora, facile. Fenrir. Sì. Ok. Miau. Allora, io metto tutti vicini. Così per iniziare. Sì. Io devo fare una prova. Sì, tu scendi, vai. Butto le trappole, fai quello che vuoi. Mettiamo. Oh. Siamo tutti vicini, no? Ti trovi? Sì. Ok, la zona sicura qual è? Vediamo un quadretto. Ah no, ti ci vogliono 10 di mana. Ok, però la zona è questa qua. Vabbè, una bella zona, però non è troppo piccola. Ok, massimo possiamo arrivare qua. Sì. Quindi lei la lasciamo qua. E facciamo caricare il mano. Tu butta le trappole, sì. Cazzo del guaio e poi però. Che le trappole sono invisibili. Ma manco lui se le ricorda, che l'altra volta ci è andato sopra. Quindi è a Copomena. Allora, prendi questo. Inizia a prendere questo. Via. Strut. Questo per iniziare. Sì, tu butta le trappole. Quello basta solo che fa tanto danno. Però così aspetta. Aspetta un attimo. Aspetta. Allora, diciamo che noi facciamo un altro turno fermi qua, immobili. Che teoricamente i danni li dovrebbe fare anche delle trappole, forse. Se il punto è, penso proprio di sì. Che almeno vorrei che ci liberiamo di tutte le trappole e facciamo fare una bella rasciata verso di qua. Non è male. Lo mettiamo tra 2 e poi lo cresimiamo. Allora, io qua passo il turno. Danno sacro. Vai. Ira di Dio. No, le trappole non le ha distrutte. E fa solo 6 di danno. Sì, no, è l'accecamento che era la cosa utile. Così. Allora. Questo è forte con tanti nemici. Perdita di tempo, non fare nulla. Magari da qualche bonus se lo fai 8 volte. È comunque dal creatore di Isaac. Quindi io nel dubbio, io premo, Germano. Non si va mai sapere. No, lascia stare. Cagato cazzo così trappola. Ecco. Come cazzo ci avviciniamo a questo? Allora, noi intanto facciamo così e tu stai fermo. Allora, si puoi spostare un qua. Forse lui l'ha messa qua di sicuro. Sì. Ha messo qualcosa qua. Sì.
Se noi magari ce ne andiamo di qua, riusciamo ad Dritto per avvicinarsi. dritto, guarda. Però il mago non ci conviene muoverlo No. perché lo prende. Lo prende. Vai, un momento. Anche perché se accumuliamo abbastanza mana gliene possiamo fare 2 per turno. Allora, Gianna, io posso provare qua. Io posso provare. Io provo. Qua. E la prova è andata Quindi bene. dritto per dritto, queste Sì. 3 caselle qua vanno bene. Ok. Mo, da qua noi non possiamo fare niente. Si fa come un cazzo, però finiamo il tour magari. No. Bron. Ok, e l'hai messa là. Allora, tu però la zona qua è libera. Sì, più o meno sì. Guardate che lo stronzo non pusha. Allora, tu dovresti avere delle cure. Vattene per destra, vattene per destra. No, aspetta, noi iniziamo a fare così, guarda. Ah, gli dai una slinguata. Ci sta. Sei un pezzo di me. Però, va benissimo se resti qua e attacchi qua. A posto. Allora, Ma tu un quadretto avanti puoi andare. noi lo qua zio. adesso no. Ah sì, perché per attaccare per forza. Un quadretto avanti puoi andare. Qua possiamo andare. Sì. E possiamo fare Vai. dardo magico di Boom. base più 1 Boom. Me ne può fare un altro. e 2. A posto. Ah, se restavi là. Ma puoi spararlo da qua, lo zio. No, io in realtà ci devo provare. E ci ho provato Spara, male spara. perché gli volevo rubare un po' di energia. Va bene lo stesso. Spara. Spara, Gennà. No, è solo uno sparo. lo so. Solo uno sparo. Anche te. Ok, mo sta pure là. Allora, lo zio, piano. Fammi vedere il percorso. Aspetta. No. No. No, da là no. Vai da dietro, vai per dietro, vai per dritto. Vai per... Esatto, Di vai... qua? Sì, prova di là. Ok. Al momento fermi qua. Lui perderà il tempo per girare, ma non ci arriva al nemico. Allora. Altra slinguazzata a te. Dai, una sulla terra, noi abbiamo cominciato tutto cosa. Malus. Sapevo potevo mettere qua e curava a lui il fatto di potersi muovere. Non ci ho pensato. Qua mo colpirebbe loro. Sì, mi fai 6 di danno, lo zio un po' troppo. Va, sta va. Ecco, bravo, Senti, bravo. Va. Però di qua è sicuro. Oh, lo zio sta a morire questo. 5 C'ha 5. Allora, se noi rifacciamo l'antica strada qua. Ah, Ok. ok. Do pure più Vabbè, tanto uno questo è che legge non guasta infinita. mai. Sparare pure un altro. E sono 2. Non mettere trappole qua, per favore. Vabbè. Allora, tu sei immobilizzato, cazzo, per 1. Non può fare niente. No. Ok. Allora. Vai per i contorni. Vai per i contorni. Per di qua. Per di qua. Ok. Esatto, bravo, resta qui. Sì, indietro non ci serve. No. Allora, noi andiamo. Aspetta, vai piano. Ma non mi ricordo. Vai dietro a questo qua, vai dietro a quello. Aspetta, però, se andiamo. No, perché non gira di qua. No, non andava dietro, mi pare che ha messo qualcosa là. Vai là, vai a fare il trenino, Ok. Si becca lui i danni, però c'ha pure lo Vai, scudo Ozzy, già. vai. Girate in te io! Almeno c'ha pure accecamento. Leccata. Non possiamo fare le. No, lui è Quanto sta? 22 di 24. Leccata, dai. Quindi lecca. Trappola per orsi di là, va bene. Allora, qua non lo prendiamo, però ne Aspetta. possiamo fare 2. Ci siamo quasi. Ci dovevo provare già, Sì, ma ci dovevo provare. Non fa niente.
Se entrava. Dopo proviamo a usare l'abilità del Chierico, vediamo se glielo toglie. Allora. Non ti puoi muovere. No. Sì. Lui Sì. si potrebbe muovere, ma qua è pieno, già, ma io al massimo posso Forse vedere nella qua. zolletta là. Allora, se si becca la trappola andiamo muore. qua. Ecco. Ok, a posto. No. A posto. A posto. Oh, ci abbiamo provato. Ci abbiamo provato. Se non c'era entrava avevamo vinto il fight. Allora, mo tu. Ah, ti abbiamo faccia e faccia. No, ma fa molto. È perché ci abbiamo Sì. anche noi la cieca. Però ci siamo avvicinati a lui. Non basta che lo seguiamo. C'ha pure la schivata che sta nel prato. Ok, prova il coso dei malus. Purificazione. Non è che... No, è tu morte, non abbiamo ancora niente che rianima. Ok. Però tu qua stai a posto. Lo puoi Ti veniamo dietro Sì. e ti facciamo una leccata. Dai, sei morto, sei morto, sei morto. Te ne possiamo fare 3, 6, 9. Sì. Bello preciso, preciso. Non dobbiamo fare altro. Ah, fa bocca. A posto. Abbiamo avuto una vittima, però A vabbè, posto. la possiamo curare in A fight. posto. In 6 round. Non è andata manco male. Doppio equip. Preso oggetti. Khan è salito di livello. Demolizione, subentro, spezzaschene e cena. John, cena. Allora, trasformi una casella in una casella di terra fantomando qualsiasi... Ok. Scambia la posizione con un alleato, non male. Attacco Quello è forte, corpo che spezzaschene è infligge forte. immobilizzazione, non mi usciva. La passiva sua che fa lo Z? Ricordami un attimo. Allora, la passiva sua, la mia gamba, tutte le ferite che subisci sono gambe rotte. Se otteniamo 4 gambe rotte, Ah, è otteniamo vero, 4 ci dobbiamo far fare male. Lo zio sarei per spezzaschina. Ma ti do pienamente Ma ragione. potresti mutare il Discord sotto cortesemente le notifiche? Aspetta. La ringrazio, che mi sta veramente per fare esaurire. Fammi solo un attimo capire se qualche messaggio privato o roba, altro. sì. Poi è accaduto qualcosa nei server che sto seguendo. No, tutto a posto. Tutto a posto. Perfetto, mutato. Allora, percorso difficile, ricchi premi e cotillions? O percorso facile, vita facile e senza yons? Allora, il team non è particolarmente... No, allora, per come sta girando il team, se gli mettevamo più potenziamenti addosso, io ti avrei detto difficile proprio sì, una o due. Io andrei per il percorso standard qua, sì. Ok. Senza yons. Vediamo. Yons. Un forte vento ulula intorno ai gatti. Sporcizie e detriti spinti dalla tempesta si abbattono su di loro, facendoli quasi finire zampe Quindi all'aria. c'è il vento. Alla fine di ogni round il vento fa spostare tutto di uno spazio in una direzione casuale. E c'è un culetto di gatto che non possiamo stare sui bordi. Ci dobbiamo... Allora, così. Qui dentro c'è l'impossibile, Gianma, secondo me. Allora, noi iniziamo a fare una cosa. Tu inizi a metterlo 2 caselle davanti a lui. Qua. È il posto più sicuro per non colpire niente. Lui lo mettiamo qua a difendere. Vediamo un attimino se arriva qualcuno, come ci dobbiamo comportare. Con gatto cura, vai a curare. Tu devi restare qua e ti devi curare, ma se noi potenziamo questo, a parte che facciamo già una piccola pulizia bella piena, fai pure 6 danni alle dobbiamo considerare che il gatto ha la passiva che raccoglie tutto quello che c'è da terra. Se rompiamo ste casse, da dentro può uscire di tutto. Però deve rimanere in vita. Però deve rimanere in vita. Quindi la macula. Quindi noi mandiamo qua. E leccalo, figa. Doppia leccatina. No, qua mo solo uno, che non li abbiamo messi quantoni. Basta. Ok. Tu da qua possiamo fare fuori un po' di catamenti di cazzo. Lo puoi pure spostare un po' in realtà, Lozzi, per non farlo andare sul muro se ti buttano addosso. Che fa muro più il tipo grosso addosso. Wow. Ok. Sì, e quello mo ci basta solo il prossimo turno. Ma vediamo dove di Vantrash. Capiamo un attimo. Va bene, va bene. Ma dobbiamo farli andare tutti verso destra almeno di uno.
Allora, movimento. Pure spara, ma va. Ah, Possiamo fare qua a sto punto, perché no? Sali pure tu, uno di qua. Sali uno di qua. E leccal. Ah no, aspetta, lui sta dentro. Si Aspetta, becca un po' di danno, no? No. Devo farlo prima. E ci siamo puliti tutti. Adesso le casse non ci vedono. Tu ti curi. Buon suar, dottor Regen. Ciao Regen, non è bellissimo. Allora mettiamo una chat e non funzionano le chat. Ne apriamo 8 e funzionano tutte. Meno C'è male, un problema di base, mettiamola così. qualcosa. Buon suar, dottor Regen. Allora, Questo è accecato. Anzi, puoi pure distruggerti le casse. Allora, fai una cosa. noi dobbiamo rompere assolutamente Spostati le un poco. casse. Mettiti là, esatto, anche là. E sfonda questa qua nel mezzo. Capito, Gianmarco, sono tanti A posto. soldini. Sono tanti soldini. Se Gianmarco. sculiamo il vento ci porta a destra è pure top. Sei una merda. Non dobbiamo far fuori tutti i nemici, però. Cieco, Sì, non- vabbè, perdiamo dai. un po' di energia, ma ci facciamo un bel po' di cose. Nemici, allora, troviamo un accordo. Siete di mo ci servite in vita. Dottor Regen, tutto a posto? Che si dice? Allora. No, ti devo lasciare qua. No, in realtà no. Spostalo una Posso casella. fare così e posso fare di qua così. Vedo una nuova classe o sbaglio? Sì, abbiamo sbloccato il ladro. Sì. Ed è molto forte, molto. Finiamo il turno. Marroncino va di qua, vanno avanti. Lecca. Andiamo a leccare un attimino lui. Ok. No, non sprecare tutto il mana. Due così li faccio. 5, 5, 10. A noi ci serve un altro attacco qua più un attacco alla cassa qua. Che otteniamo in questo momento. Aspetta. A posto. Fai un movimento in avanti. Va. Diciamo mediamente bene, dai. Ci siamo rimpizzati un po' l'inventario di oggetti su Temu. Ho lavorato tutta la giornata, però sei proprio a soddisfazione. Bello proprio pieno. Ah. Che cazzo è quella cosa, la palla di vomito? La seconda. Profanazione, distruggi un corpo. Anzi, distruggi l'ultima cassa e uccidiamo chi è rimasto. 1 e 2 che hanno 2 di energia. C'è anche allora, il gatto, se noi ci mettiamo qua e facciamo la così cassa qua, ci siamo fatti il tutto. Abbiamo preso pure oggetti a quanto. Facciamo fuori lui e recuperiamo pure uno di energia. Mettiamola così. Ah no, lui dà sanguinamento, non è quello che ti ruba l'energia. Poi possiamo andare da lui qua. Ok, la gatta va un attimo a fare una curetta a lui qua. Tanto il mago dobbiamo tenerci. Fai pure una cosa, lo zi. Togli pure il veleno con questo al gatto giallo, al veleno. No, già si è tolto. Ah, si è tolto? È passato. Okay. Allora fai l'attacco. Ah no. No, cura è già fatto. Già fatto la cura. Tu prendi qua. A posto. Ha raccolto tutto. Quanto abbiamo preso? No, come 0. No, sono entrati i soldi e è aumentato il bonus. Questi sono quelli del fight. Allora, il tuo attacco base ottiene più un raggio d'azione all'area fino alla fine del turno. Ok, un'abilità da attivare però. Consumi tutto il mana e ti rigeneri quella quantità equivalente di PS forte. Crei un vortice che ti fa girare le unità e infligge loro confusione. Non male. Quello poi sei riuscito a trovare il negozio Regen. Su Temu. Regen, a posto, stai pensando a 50 cose contemporaneamente. Regun. Grande. Sto pensando a Temu e Regen, ho fatto la fusione. Ma ci sta. Regan in questo caso, la di COD. No, perché ti dico la verità, lui ci disse il fatto, se non mi sbaglio, che non riusciva a trovare il negozio. Ah, ok, sei uno dei 6 che ci sta seguendo. Ok, no, perché visto che si iniziava a vedere, volevo chiedere se tutto era andato bene. Ok, quindi si sta riuscendo a vedere tranquillamente. Ok, a posto, merci.
Conviene perché per come è strutturato Temo, piccola pubblicità, così ne approfitto pure. Regen, hai visto che escono le notifiche? Quindi in base ai prodotti che carichiamo, se metti in negozio ti dice in tempo reale quando carichiamo delle cose. Qui c'è un cliente che ieri manco il tempo materiale, ti giuro, di caricare una cosa e ha fatto un acquisto subito. Salve, sono io, il Jammox. Diciamo che nei prossimi giorni stiamo un attimo valutando e seguendo alcune cose. Stanno per arrivare sia prodotti Nintendo che prodotti Microsoft che prodotti Funko Pop. Francesco ha fatto un casino e si è cagato addosso. Vabbè, Francesco, già è successo. No, Francesco, ho fatto brutta cacca. Mi dispiace. Prodotti Nintendo, prodotti Microsoft, Funko Pop, altri prodotti a temi Stranger Things, altri prodotti a tema Dragon Ball. Ci vorrà forse un'altra settimana tra documentazioni, permessi e quant'altro, ma forse anche carte Pokémon. Perché stiamo da 2 giorni caricando i prodotti. Diciamo ci siamo voluti presentare così su Temu e a tutti voi. Mettiamola così, con un semplice vestito, con un semplice abito di 200 prodotti. Settati, curati, calcolati i prezzi in ogni singolo dettaglio, le locandine, stiamo anche pensando dei miglioramenti. Così, però ne vale la pena. Ecco, mettiamola così. Oggi comunque qua è assorbimento. Gli Amiibo. Sì, è perché ci conviene per forza. Ah, pura gratis, in base al mana che c'hai, oggi te lo consuma, sì, ma si cura da solo. La maga possiamo dire pure di farla salire un pochettino, Sì. Allora, Vantras trova una lattina piena di caramelle super rare. Il gruppo intero ne riceve una. Manco caramella rara, caramella super rara. Tutti e 4 fanno un level up. Questo può diventare lo squadrone, già. Oggi, allora. Francesco, tra l'altro leggi WhatsApp cortesemente. Palco illuminato, impara da me, sangue caldo e maturazione lenta. Te li leggo un po' a mo' di... vai. Come si dice? Già, ma sto gioco ce lo dobbiamo gustare come piace a noi. Abbiamo 1000 ore di gioco davanti. Pigliamolo con calma. Palco illuminato. Alla fine del tuo turno emetti una scintilla per ogni turno che hai effettuato. Ancora magari per la scintilla lo fa. Quando aspetta, lo dice? Un proiettile che infligge 1 di danno magico a un nemico casuale. Quindi ogni turno che passa spara una scintilla in che più colpisce un nemico. Danno. Non male. Quindi non male. Terzo turno, 3 raggi, 3 attacchi a nemici. Poi 1 di danno però. Lascia fare. Sposta il cursore, no, okay. Impara da me. Quando lanci un incantesimo, tutti i gatti alleati ottengono quell'incantesimo nel loro slot bonus. Ok, il secondo sarebbe, sì. Quindi facendo un bel missile magico. Tutti se lo prendono. E possiamo fare tanti missili magici che costano 5 ed è poco. Sangue caldo. La bruciatura che infliggi aumenta di 1. Maturazione lenta. Al tuo quinto turno ottieni aumento delle statistiche 3. Allora, però impara. Allora, aspetta. Chiediamo anche alla chat, chiediamo anche a Francesco che dicono. Se n'è già andato. Cioè, questo è proprio, io chiedo. Ma così non dice, non mi avete letto. Se n'è già andato, ma si è fatto cacca addosso. Però io so che lui è un esperto tattico non indifferente. È un esperto cazzo, non indifferente. Vabbè, chi l'ha dato discorso? Così io vado a favore un attimo quella cosa nel frattempo. Regen, secondo te ci conviene puntare su qualcosa che ad ogni turno è più durano i fight? Noi facciamo 1 di danno fisso a tutti i nemici ancora presenti, o farci la combo impara da me più una delle abilità che possiamo lanciare e la utilizzano anche gli altri? Domanda. Vediamo che pensa Regen. Si risponde Francesco, la scelta corretta. Ok, io credo che sia morto. Bene, Regen, ti faccio io compagnia nel mentre, dato che purtroppo Francesco si è fatto la cacca addosso. Casino. Anzi, nel mentre vado a socchiudere la finestra che fa un cazzo di freddo. Qua. Salve ancora. A me in questo tipo di gioco non mi cazzo mi va 1 di vita, giusto? Direi la prima. Ok, perfetto. Francesco, lo so, Francesco.
Sono rimasto molto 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 male. È un malore, Francesco. Un malore. Rimasto veramente malissimo. C'è un sacco di gente che meriterebbe di esplodere. Veramente un sacco. Però è successo, purtroppo. Ci sta poco da dire. Ci sta poco da dire. Vai. Per il resto, questo è. Ok, quindi Reagan, ok, tu dici il palco illuminato, ci sta, effettivamente, ogni turno. Però tieni a mente, Reagan, che un colpo, cioè togli uno di vita a un mob ogni turno fai un altro colpo che toglierà uno di vita a un altro mob, però è a un mostro, non a tutti. Avevo scritto a Francesco quella cosa che è random, esatto, ho detto a Francesco la cosa che ti ho fatto leggere prima. Ah, ok. Giustamente c'è rimasto un po' male. Allora, Reagan ti dice, dato che a lui stanno sul cazzo i mob a 1 di vita, palco illuminato. Però adesso che gli ho spiegato il funzionamento corretto non è convinto del tutto. Quindi Reagan, dici secondo te, se non questa, che cosa? Così facciamo anche una valutational. Che noi possiamo prendere di mira tutti. Forse gliel'ho spiegata pure io prima male, che avevo letto io male. Però questi sono danni comunque un pochettino in giro. Fa un danno. Il problema qui si porrebbe se c'è qualcosa che noi non dobbiamo attaccare per randomicità, quindi per culo, che a noi ci va sempre male. Non... È buona sì. È buona sì. Senti, andiamo con un classico, decidiamo noi. Diamo il missile magico a tutti. Non è male. Andiamo di qua. Che su 5 comunque sono tanti danni. Ok. Allora, tu invece, protezione tenace, l'uscio della morte, minimo indispensabile. Protezione. I tuoi alleati hanno guardia 1, quindi hanno uno scudo. Recuperi tutti i tenace, è quella dell'altra volta. Recuperi tutti i PS a inizio battaglia. L'uscio della morte. Quando hai un PS, i tuoi incantesimi costano un mana, ma possono essere lanciati solo una volta per turno. Merda. Minimo indispensabile. Le tue statistiche non possono scendere sotto 5. Secondo me protezione. Tu sei per protezione. Scudiamo tutti un pochettino. Ed è la passiva, quindi è pure in automatico. Non dobbiamo fare niente. Tenacia sgravata. Assolutamente. Tenace è forte pure. Diamo uno di guardia a tutti a inizio fight e non ne parliamo una più. Protezione a 1 di danno. Anche perché qui non abbiamo gli oggetti equipaggiati allora. Nell'avventura precedente siamo stati forti che avevamo molte protezioni. Qui non ce ne abbiamo, qua almeno una la dobbiamo prendere. Ma prendiamoci protezione allora, vai. Anche Tinkerbell. Penetrazione, il tuo attacco base attraversa le unità e ignora lo scudo, più 1 a raggio d'azione. È già questo. È già così. Pugnalata. Cautela ed eccesso di fiducia. Allora, il tuo attacco pugnalata. Il tuo. Stavo andando a te. No, se ne stavo un attimo andando. Il tuo attacco base ha più 2 di danno, 25% di possibilità di colpo critico. Ma non so io. No, il cesto che abbiamo trovato su caramelle per tutti e 4. Abbiamo ottenuto 4 level up. Cioè, un buco di culo. Culo. Capita, ogni tanto capita pure a noi. Infliggere colpo critico e infligge sanguinamento 1 quando attacchi un'unità in corpo a corpo. Ok, questo è per un attacco fisico. Sì. Il danno che infligge agli altri alleati viene ridotto, quindi non puoi fare il fuoco. Però tanto noi su queste cose siamo un attimino quando ti essere dominare riesci il costo dei tuoi incantesimi. No, una merda. Oggi di penetrazione. Vai, subito. E ce li mettiamo in fila e quant'altro. Madonna come mi è presa a male, lo so, Francesco. Lo so. Comprensibile. Allora, Vantras. Asso della guarigione, benedizione, colpo a distanza all'uscio della morte pure a lei. Non c'è giustizia, sono d'accordo, Francesco. Sono pienamente d'accordo. C'è un sacco di gente che meriterebbe di esplodere. Però, e non lo fa, e non lo fa. Purtroppo, sì. Asso della guarigione. Le cure rigenerano 2 PS aggiuntivi. Fortissimo.
Benedizione, ottieni più 1 a 2 statistiche casuali all'inizio di ogni Ok. turno. Non male anche questo. Colpo a distanza, più 1 a raggio d'azione, e l'uscio della morte è quella di prima. Penso asso della Sì, guarigione. io andrei su quello. Allora, oggettistica. Sì, sì. Libro di testo. Ah, questi poi sono tutti gli oggetti che abbiamo preso prima. Aspetta un attimo, aspetta, Sì. che abbiamo anche la scortina qua che non Allora, avevamo controllato. la collana Collana di di cartone. cartone. Sempre il fatto là, è forte però giustamente si esplode. Questo recuperi 12. E a questo punto io questo te lo metterei a te. Che per una volta lo puoi usare. Cappello di seconda mano e lui già ce l'ha. Perché l'hai messo all'attacco quello che recupera il mana? Perché a lui? No, aspetta. Che lei... Ah, tu dicevi di darlo a lei per farle autorecuperare l'energia. No, questa conviene darla al mago, lo zio. Perché il mago c'ha tutto No, quanto. più che altro volevo darlo a lui perché negli ultimi fight, scusami, è sempre quello che ha meno energia, che lo buttiamo in avanti. Scusa, vai un attimo là. Questo qua ti dà... era PS? Sì, No, sì, era sono recuperi... PM. No. Perciò... Visto che No, e allora sì, certo, al lo DPS. pusciamo e rimane senza energia, una piccola giustissimo. botta di 12 per sicurezza. No, lo se diamo a era lui. PM non avevo capito No, perché no. recuperavi il mana, perciò... Punti salute. Infligge danno... volendo, anche questo gli sarebbe abbastanza bene in realtà. Pure a lui, certo. Tutto a Giuseppe, niente a mare, un po' per uno. Matematico, ottieni più uno di intelligenza Ok. per il resto Questo- della battaglia. Questo va nel L'intelligenza corpo a era corpo. per la Sì. rigenerazione del mana. Quindi mana, maghetta, dove sei? Eccolo blu. Ah, ok, eccoli qua. A posto, andiamo a te. C'è qualcuno che c'ha qualcos'altro? Lo slot con lana vuoto? Vai girati tutti? Allora, Anzi, metti a lei... gelare il suo scudo. Tanto si rompe sti cazzi, e tanto. È inutile che ci stivamo ogni volta, Sì. sti cose cartoni. Sì. Ok. Tanto vale. Oh. Allora, negoziello. Oggi. Caramella rara Subito. e si inizia a prendere. Cioè. A posto. Sono maxati, quindi a questo punto quindi prendono le abilità solo nei primi 3 livelli. Sì. Dal quarto in poi sono tutte statistiche, ok. Cioè al momento. Però poi c'è qualcosa che abbiamo Gli altri due ci slot sono. qui e un Forse altro dal slot mondo qua. 2 magari. Sì. Allora, intelligenza per il mana. L'attacco. Perdonami. L'abilità che a noi ci fa recuperare gli HP e scala in base a quanto fai. Quindi se noi aumentiamo l'attacco cura anche di più a logica. Sì, che è un attacco. Lo sì. Guarigione e attacco. Forza. Mo cura tipo 9. Cappello di carta, il tuo Però attacco questo è quello di base. prima che ti mette pure sanguinamento a te, mi sa. Il tuo attacco base infligge sanguinamento. Ok. H2. Cattiamo anche lo spuntinello. Fai. Allora. Ci abbiamo più uno alle spine. Sì. Poi che è infiammabile, eccetera, eccetera. Cappello tu già ce l'hai. Oh, aspetta. Il tuo attacco base, se riusciamo comunque con la magia a fare un attacco. Sì. E difatti tu adesso fai 7. 7, 2, 9. Anzi, 9 HP diamo a a leccata. te il pesciolo per sicurezza. Cioè, se Allora, avevamo il doppio attacco erano 18 iniziamo HP a pensare dopo se vogliamo andare alle fogne di nuovo e cercare di completarle o andare in discarica. Perché abbiamo anche il posticino nuovo. Si potrebbe Gatto radicale. Zacchi Slame a battere subito. Subito proprio. Mo c'è pure uno di range in più, non ti dimenticare. Oggi ma spendere 5 monete, aumenti da statistica. Vai, va bene. Ma mocca mamma. Niente. Vabbè. Ok. Questo potrebbe essere un problema. Dobbiamo andare subito a distruggerlo. Sì. Shake it up.
Shake it up. Palle pesce. Che abbiamo messo nell'angolo. Però mo ci fa... C'ha il proiettile magico, così. Andiamo qua. Ci conviene aumentare la velocità a lei per farla agire per prima, così da dare la mossa agli altri. Vabbè, possiamo usare pure Qua non possiamo fare altro. Assorbimento. Questo sì, è per recuperare di energia. Allora, tanto lo recuperiamo. Uccello, tu vieni un aspetta, attimo vicino. Vai con calma. Giustamente c'è il vento. Però ci siamo avvicinati a lui. Allora. Hai usato... Ah, funziona anche per il turno successivo. Ok, quindi da quando tocca a lei. C'è Igli. Però questa Igli qua dovremmo vedere non di va farla toccato, fuori. ragazzi. Anzi, inizia a danneggiare quello, però. Allora. Iniziamo un attimo ad incastrare qua. Facciamo. Attacco. Questo. E ti mettiamo un bel sanguinamento 5. Recuperati pure 4 HP, così. Anzi, scusami, fai un altro attacco col sanguinamento, gliene metti di più. No, il massimo è 5. Ah, DuckTales. Va bene, allora. Distruggi un corpo, finisce la boss fight. Non lo possiamo fare. Che le danno fastidio, oggi c'è l'uomo. Già, perché alla fine poi si acchiappano un'altra esplosione, comunque scoppiano. Che questo gioco è ragionato bene in ogni piccolo dettaglio. Ok, così. Distruggi... Aspetta, la bomba quando attacca mo? Dopo possiamo attaccare con quella. Con lui puoi attaccare o con lui o col chierico. Scegli tu con chi vuoi andare ad attaccare il boss. Io vorrei attaccare l'aquila alle spalle. No, sta di spalle. Non è il momento. Sta proprio di spalle. Non è proprio il momento, così. Esplodiamo in un attimo qua. Dobbiamo fare così. Schiattato nel muro. Dobbiamo fare così. E qua stacchiamo. E mo rompi la cosa. A posto. Tolto da mezzo. Se rientrava quello di uno, porca miseria. Ma questo non ti serve, no? Statistiche da curare non ne abbiamo. No, oggi fine turno. Finito. Allora, ah, cazzo, per uno. Però aspetta. Missile magico. Rompiamo la bomba. Sappiamo che rompiamo la bomba e c'ha raggio su tutta la zona. Quindi. Ma ti affianca a lui. Ci mettiamo qua. Facciamo un bel dardino. E rompiamo la bomba. Oh. Skin ha dato anche una mano. Tartaruga. Ah, ma non prende tanto. Suga. Salito a 7. Si è rotto il cappello. Vabbè. Vabbè, sti cazzi, così. Allora, lui non ha lanciato bomba, giusto? Dopo tocca a lui, poi tocca... Ok. Allora, aspetta, riusciamo a fare pure questo addirittura. Aspetta. No, aspetta un attimo. Vabbè, io lo volevo fare in 2 turni col missile magico. Però ci ha dato un lanciamissili, va bene. Allora, già ma qualche domanda? Ha ottenuto un lanciamissili. Succede. Fa una cosa però prima, distruggi una bomba con la profanazione, quella là a terra, così ne togliamo un'altra per sicurezza. E poi ci costa pure 0. Subito. Ok, perfetto. Top. Vai. Tanto comunque non ci arrivi da lui, lo zio, col movimento tutto. Sì, effettivamente. Allora. Posso, provo sì ad avvicinarmi un pochino. Mettiamo pressione. No, ma non conviene, non conviene. Noi ci conviene curare. Sì, fai qualche leccatozza. Fatto. E missile magico. Allora forse l'aumento dell'attacco non funziona. No, è perché quello è attacco base, lo diceva. Ma forse no. Non è per l'attacco a distanza. Oggi rompiamo bomba con l'incantesimo solito. Riusciamo forse pure ad avvicinarci per attaccare. Riusciamo a fare ne puoi fare pure un altro. E 2. A posto. Mangiato. Sì, fai la tartaruga. Benissimo. Allora. Ci arriviamo anche con l'attacco.
Ti becchi questi. Ma siamo- qua, lo zio. Lui sta diventando omicidiale. Perfect. A posto. L'abbiamo pisciato. Vedete il lanciamissili che fa? Allora, Montparnasse sale di livello. Allora, attaccante a distanza. Destrezza potrebbe essere utile. A noi ci serve... Istituzione per la salute. SNI. No, noi siamo partiti con sta squadra qua, che erano gli scarti, quelli che dovevamo buttare e perdere subito, ma qua qui c'è puzza di squadra buona. La velocità non ci serve alla fine, Lozzi, perché l'incantesimo tanto lo scegli in base all'ultimo Sì. che usi. E Lozzi, a questo punto mana massimo iniziale. Spammiamo ancora più incantesimi a distanza. Sì, per forza. Allora, Che cosa bazooka, telecomando. Cioè, dobbiamo capire. Allora, lancia razzi, spari un razzo in qualsiasi punto che poi esplode. Cioè, ma un lanciarazzi lo punti, spari, ci sta. bomba in aria, boom, bordello. Se ci potessimo Contro andare le con- boss fight, questo qua, sono 5 utilizzi. Non male. E questo farà male, Sì. molto molto male. Telecomando bizzarro, lanci un incantesimo casuale, Mm. 7 utilizzi. Randomico forse se rischi di fare male a qualcuno, però. Ma il cappellino là che fa, lo zio? Allora, aspetta, il telecomando... Ah no, però aspetta. Diamo il telecomando a lei, a Montparnasse. Lanciarazzi a chi lo Però diamo? non lo mettere adesso, mettiamolo sulle Lo boss mettiamo fight pure dopo? quello, sì. Metti il libro a lei. Ok. Se di nuovo il boss fight si fa toccare. Lanciarazzi vale come arma, quindi il primo slot. Il cappello quello là che fa? Che vuoi fare? Un ladro con il lanciarazzi. Vabbè, sì, è indifferente in realtà, però dobbiamo vedere se scala tipo con l'attacco a distanza in realtà. No, penso che sì, essendo un'esplosione e quant'altro che Punto. c'hanno, Danno fisso. al massimo ci può aiutare se mettiamo qualche passiva che aumenta il danno da bruciatura o da esplosione. Sì, sì. No, mettilo sempre sulle boss fight, così non te lo mettere già. Vabbè, tanto quello è così. Tu è vacante, così non è qua così. Tanto se moriamo nella boss fight l'abbiamo perso. Verso stesso. Allora, chi si era rotto il cappello a te? Allora, più uno di Ecco, scudo a al mago non fa male. A posto. Allora, Sì, discarico fogne. Io sono per discarica, quella nuova. Andiamo a vedere. Possiamo andare. Regen, dove dici? O anche Nicola Arena, che vedo che è entrato, poi non so se c'è ancora. Dite, dove dobbiamo andare? Guardate che hai ucciso io. Dove dovremmo andare a morire? Hai ucciso io, non devo ascoltare questo. Capitato. Capita. Lanciato un coltello Allora, è morto. se John Cena mo non ci contatta più, è colpa tua. Ora il colpo di scena sarebbe che esce John Cena dall'armadio No, e mi ma- dà un cazzotto in testa. Quello sarebbe Tanto oggi abbiamo visto che Sì. le porte possono essere porte dimensionali, quindi a questo punto. discarica. Discarica. E discarica sì. Andiamo a vedere la Andiamo in discarica. discarica. La discarica, nuova zona. Ricchi premi e cotiglions. Ti premi un po' di chionza. Allora, percorso diritto. Primo fight. Allora, ci sono sacco di pastura, Allora. un ospite Aspetta, e il aspetta. gallinaccio. Vai un'altra volta sul coso grosso là. Aspetta. Spara 3 proiettili a Respinge i raggiera. proiettili questo qua, lo zio. Questo lo Proiettile è una cosa, proiettile magia ne è magico, un'altra. diciamo, Attenzione. Fa 10 danni il lanciamissili. A posto. Quindi sono 50 danni che puoi fare. Quindi, mica male, una boss fight intera a base questa. Te la fa lui. E fa danno magico, quindi in realtà forse può scalare. Ci può, qui sembra almeno proprio tanto. Ok. Sì. Prossimo turno possiamo fare grande accecamento, lo zio. Però qua Perciò li ho messi tutti vicini. tu proiettilucci. Allora, i pattumiere c'hanno uno. Il sott'arco a lunga distanza genera larve quando colpisce caselle vuote. Se ucciso diventa un pasturello. Stazionario. Oggi ci potrebbe convenire in realtà con da già levarne una. Allora, vediamo che... E il pasturello c'ha 10. Scatta in linea retta. Ok, dovrebbe essere un problema. Allora. Sì, fai uscire le larve. Tanto c'hanno uno di energia. Sei un po' zozzo però,
Coco. Ok. Round 2. Allora, Round 2. io intanto ti posso lanciare un altro di questo. E tu mo muori col raggio laser. Ti becchi pure un altro di questo. Gallinaceo, dovevi essere morto, ho sbagliato a fare i conti. Sì. Va bene anche Allora, così. 5 togli 3. Va bene. No, avevo letto 10 totale. Avevo invertito i due danni cosi qua, là. quindi ho detto 5 e 5 10. No, sbagliatissimo. A posto. No, no, No. no, No. no. Vabbè, Non prende lui danni. verrà testato direttamente il logo. Questa è Vabbè, un'altra allora cosa. pulisci Però gli a altri, questo dai. punto. Ad open! Ok. Possiamo addirittura Qualcuno con qualche malus. no, Movimento attacco? Ci riesci? questo c'ha 9. Un po' un Una peccato. cura a qualcuno? Amicio giallo? No. Dammi se qualcosa. Allora, te ti becchi. Devo fare un passettino in avanti. Questo Ah, sta nell'est. sta nell'erba, il figlio di Vabbè, bottone. riproviamoci così. Meno 3. Ok. Meno 3. A posto. Moschita rompe i coglioni. Allora, tu puoi attaccare lui qua e ci togliamo a lui da mezzo. Qua a sto punto sta moschina da 1. Tanto vale. Iniziamo a far scendere lui qua. Dai. Allora, aspettate un attimo. Sì, mi è capitata davanti sta foto. Mamma mia, zii. Mamma, c'è proprio Un quantitativo di gente Madonna potentissima. mia. Allora, noi lanciarazzi non ancora. Possiamo andare qua e ci facciamo fuori la moschina. Così non smetti di rompere i coglioni. Allora, tu qua poi sei morto. Noi possiamo fare un'altra ira di Dio. Ok, almeno abbiamo rotto tutti i vari sacchettini di monnezza e su altre monete che stanno arrivando. Allora, 44, possiamo fare la cura qui e via. Ok, l'ha pure mancato a posto. Il problema è che muore lui nell'erba alta. Allora, iniziamo a fare una a te e una a te. A posto, così nessuno si offende. E non ti faccio muovere da qua. Tu c'hai uno. Facciamo così, facciamo così. Lui qua giù è morto, non ha fatto niente. Ok. Quindi loro da lontano sono simpatici. Il problema è che come ci avviciniamo, secondo me. Allora, Tinkerbell è salita di livello. Ha ottenuto +1 all'attacco dalla distanza.
Allora. A sto punto È a distanza, così. solo voglio vedere che voglio capire un attimo una cosa. Sì, che giustamente dobbiamo vedere il simbolino c'ha la qua, freccia. qua alla distanza. Dalla distanza. Quindi qua stiamo salendo bene. Cappello della pioggia, hai aumento delle statistiche quando ti bagni. Non male. C'è il cielo sereno al momento. Vabbè, penso dipende anche tipo se c'è l'acqua nello Sì, stage. sì. Mentre cammina nella discarica, Vantras vede una vecchia auto arrugginita. Sente il forte impulso di guardare nel cofano ancora chiuso dopo tutti quegli anni. Anzi, tentiamo. Apri. Per forza. Vediamo se ha fortuna. Visto che la serratura è consumata dalla ruggine e dagli elementi atmosferici, Manitras riesce ad aprire il cofano. Guarda all'interno in cerca di qualcosa che valga la pena raccogliere e troviamo la collana spinata. Ma vediamo che figa fa. Collana spinata di sicuro mette le spine. Più uno al danno, più uno spine, Ti toglie meno un un PS PS massimo. magico. Massimo. Era la zis già da una poca. Però noi lo facciamo attaccare dalla media distanza che c'ha un bel range Questo lo d'attacco. devi mettere al tank. Che c'ha tipo 40 HP. Però lui c'ha la collana di pesci. Che dà un Lo bel so. po'. Lo so. Tinatello, lo zio un momento. Mamen. Ogni 4 incantesimi otteniamo più 2, quindi no, ci conviene al momento. Allora, nuova fight. Un sacco di vetri a terra, penso che facciano male. Allora, c'è uno sputavetro. Sì, il vetro ci fa casella di vetro, 1 di danno quando si cammina su questa casella. Si distrugge se viene attaccata. Ecco, qui forse la combo con l'attacco sacro potrebbe ripulirci un po' la zona. Allora, noi visto che c'è tutto qua, iniziamo a metterci tutti vicini. Non fanno niente. Tu a sto punto aspetta. Tanto è il secondo turno. Possiamo iniziare a fare un po' così. Sì. Magari quello là, però zio. Quello là tutto a sinistra che sputa cose a distanza. No, aspetta, visto che noi iniziamo a fare poi piano piano sempre più danni, iniziamo a fargli togliere già lo scudo che qua è perso. Attacchi normali non li possiamo fare, via. Questi rompono i coglioni. Sì. Bella mossa del cazzo. Va bene anche così. Ok. Allora, tu non ti muovi da qua, però a sto punto Togli lo scudo a questo, sì. Iniziamo ad indebolire un pochino lui. E non puoi fare altro. No. Si muove in burdello. Fermo qua tu. Tu ci dai una mano e grazie. Allora, 1. E almeno si fa un pochino di pulizia. Poi Leccatina a qualcuno? No, tutti full. Però il vetro non lo toglie. Il vetro non si toglie. Va bene, basta che continuiamo ad accumulare un pochettino così, un po' alla volta. Allora, uccidi questo, lo zii via, che è una rottura. Sì. Il chierico, raga, come in D&D. È broken. Puoi farne pure un altro, lo zio. Allora, possiamo vedere di attaccare qua. Ah, non funziona che giustamente. Allora. Dice provo, tanto. Metti che riesce pure con gli altri. Suka. Signor Tacchino, lei sempre punti bonus. Ok. Finito. Tacchino morto. E tu diventi ancora più forte. Ci ha dato un altro oggetto. Punto interrogativo. Allora, però adesso noi ci possiamo un pochettino muovere. Basta non andare sui vetri. Allora, se tu ti metti qua Sput. e ci saluti pure tu. 14, va benissimo.
Ma il problema è che se lanciamo l'attacco lui si fa male, però comunque sono pochi punti. L'uno di scudo lo recuperiamo. Che giustamente lui va in diagonale a raggiere, ok, quindi qua lo prende. Dipende dalla gittata, però sì. Deve morire. Ok, respinge anche i proiettili magici, lo zi. Proiettili sono tutti. Broz. No, però il danno se l'è preso. Sì, però lo respinge. Vabbè, in caso di emergenza, se stiamo sotto il limite là... Sì. È andata a morire, oggi una maniera non è andata a morire. Malus non ci sono. Allora. Inizia a scendere un pochino tu. Fren. Si rida. Vattene a fanculo. Ok, fatto. Molto bene. Molto bene. Ci dà pure una mano effettivamente così, quindi... Vediamo. Allora è morto, quanto okay. C'ha uno. C'ha uno, però aspetta. Ah, così, il tuo proiettile base, mo c'ha penetrazione. Quello stavo quindi pensando. Li puoi beccare tutti e due. Se noi andiamo qua... E prendi lui dietro. Ah, posso. Fatto. Però. Fatto molto male. Lui in modo da qua non ci attacca comunque. Senti, tu stati fermo qua, non ti muovere proprio. Ok, meno male. Fatto la caghetta, fatto. Danni risparmiati per noi. Allora, Khan. Allora, influenza, ok. Intelligenza per il mana. A lui io gli metterei proprio questo. Sì. Vai lontano e meno. Già 6 che non è male, però a questo punto si facciamo salire a 8 ancora di più. E lo possiamo muovere ancora meglio. Ok. Allora, il punto interrogativo. Cosa? Ah, è un amo da pesca. Invece di respingere un'unità, le infligge un danno aggiuntivo pari al valore del contraccolpo. Invece di fargli il contraccolpo va a finire sul danno normale. Oggi questo al tank non è male, Questo al tank non è male. Ma questo non è il tank, lo zio. No, aspetta. Errore mio. Eccoli qua. Oh. Così non li respingiamo più, ma gli facciamo ancora più male col cazzottone. Stesso sul posto. Non male. Che per funzionare il cazzottone devono stare vicini e li dobbiamo far finire uno addosso all'altro. E non succede sempre. Yoshi? E tu? Che cos'è? C'è un ovetto. 10% di probabilità di generare un famiglio feto controllabile alla fine di ogni turno. Si unisce al tuo gruppo. Allora sì. Chi è libero? Tu, vai. 10% è una merda? Sì. La fortuna può essere. Tinkerbell trova un mucchio di terra smossa con una pala lì accanto. Ci deve essere sepolto qualcosa. Abbiamo 5. Stavo rischiando col te, col PS. Vai. Cazzo, però 6 di danni. Mamma mia, lo 6 danni. Quindi 5 non è un valore buono. No. Vabbè, teniamo a mente. Va bene. Trampi. Nome particolare. Allora, a parte che c'è il 99 di energia e va bene. Segue una serie di cose apparentemente casuali, ma non in ordine casuale. La probabilità di mancare ubriaco. Ok. Allora, Rosy, questo che abbiamo davanti è quello che tu dici, questo è uno stolto, è uno stupido. Rosy, questo è lo stile della scimmia ubriaca. Questo mo, il tempo che facciamo 2 turni, siamo tutti morti. Ma sarebbe... Potremmo sfruttare. Allora, io gli do il saluto, dico salve, siamo nel fight. Ok, poi salve, ci siamo presentati. Mo da questo tu inizi ad andare qua e gli lanci un pugnale perché male non fa. E fino a qua direi che siamo andati bene. Faccio fine del turno. Lui si muove e ha cagato. Ci sta. Però io sono rispettoso e questa cacchina io te la batto. No, così. Catarro. Da ubriaco ci sta. Sì. Giusto.
Allora, te devi curare un pochettino. Puoi fare anche il rimuovi malus, lo zio. Facciamo cura qua. E abbiamo curato un bel po'. E purificazione, però solo a te. A posto, così ci rivedi. Che il catarro non ti fa vedere. Giustamente, se ti buttano una scatarrata nell'occhio, gli è uscita una pulce. Anzi, due pulci. È vero che tu fai il... No, no. Ma quante azioni fai? Perdonami. Possiamo giocare pure noi. Allora, gli sono uscite altre cose. Probabilità di schivata che è aumentata del 20%. Ma adesso c'è il critico più. Danno Più velocità, più da... Tu sei una rofattura di cazzo, non indifferente. Dopo. Si può attivare. Ma no, questo è giusto. Cioè, Questo si deve... Sì, dobbiamo giocare a vedere un attimo. Sì, pushalo. Cioè, spara. Allora. Che boss fight di merda, mamma, che palo nel culo. Allora, tu mettiti più qua. Missile magico. Non ti possiamo attaccare, non possiamo fare niente fine turno. Allora. Io ti vengo alle spalle. Yeah. Ti vengo alle spalle. Ti faccio un sanguinamento 5 per gradire, per iniziare. Ti aumento le statistiche. Questo non rischiamo di tutto e tutto. Ci vado alle spalle e sono 9. Lui mo si gira, ci dà una botta e andiamo a terra. Però abbiamo anche un pesciolo da usare dopo se serve. No, lui se ne va. Malizza. 12 di danno al tank. Minchia. Però il tank gli può andare alle spalle. E gli puoi fare danno aumentato adesso. Mamma mia. E sono 11. Questo giustamente è attivo come l'altro. Si è messo a dormire, ha recuperato 4 e questo recupera pure l'altro. Dobbiamo farlo mo' di mazzate. Aspetta. Dobbiamo curare il tank. Dobbiamo fare così. Tu ti prendi 6 di danno. No. Questi fanno 4 di danno. Ti conviene fare un po' di pulizia, Allora, aspetta. Vediamoci questo. Possiamo fare un altro e lo facciamo a lui. Allora, mo. Ci mettiamo già qua. Riusciamo a fare attacco normale. Uno di questo. Uno di quest'altro. L'uccello se n'è andato, va bene così. Ma niente, è un momento. Allora, mo qua mannaggia che c'è la moschina davanti, ma non è un problema. E lui sta di spalle. Gli si è tolto il sanguinamento che gli avevamo messo. E quello poi scade, lo zio. Ah, se è critico, attenzione. O gli andiamo da dietro, gli facciamo l'attacco normale, o di lato. No, da dietro, lo zio, tanto c'è la penetrazione. Ok. Doppio 18. Più missile magico. Farai pure lanciamissili, lo zio. Quindi 25. Lo zio. No, ha fatto la scarica di diarrea, gli ha fatto. Ce l'ha proprio col tank lui. Sì, vabbè, ci sta, lo zio. Cerchi Allora, di buttarlo giù. Attacco di spalle. Ok. Bastardo, si è messo a spalle al muro che ha messo. No, si è spostato di nuovo. 2 pulci. Ok. Che sono morte in acqua. Allora. Sta di spalle, lo zio, di nuovo. Addirittura se ci mettiamo qua, facciamo magia. Su 7 danni. E su 7 più altri 3 qua. No, è morto. Arrivederla. Ok, ci abbiamo Bella fatto. boss fight.
Bella boss fight, questo randomico ti può mettere veramente in difficoltà. Allora, mangia roccia, Eccole. frantuma roccia, tomba di roccia, saltello. Allora, mangia roccia, ti mangi una roccia, ti dà 5 di scudo e 1 di forza. Molto forte. Cioè costa 1 di mana, te mangi una roccia e ti dà 5 di scudo e 1 di forza. GG. Poi, Salti su una roccia. ti danno pietrificazione unità entro 3 caselle da te. Buono, però richiede tanto mana. Molto mana. Per il tank, soprattutto. Salta fino a dove... Lo zio, a me piace mangiare roccia. Mi piace molto mangiare roccia. Ti voglio seguire. Pensavo più al saltello, però. Allora, negozio. Anzitutto, caramella rara, abbiamo 48 monete. Allora, corruzione, telefrag, patto col diavolo e trasposizione. Queste sono tutte passive. No, attive, scusami. Allora, la prima, quando ti fa una ferita e ti dà 3 più 3 danno magico. Minchia. Però penso sia solo per il turno. Mi sa. No, viene indicato quando è solo per un turno. Con più mana lo possiamo fare più volte, quindi accumularci danni. Poi teletrasporta su un'unità infliggendo danno. No, esplodiamo. Ti ferisci e recuperi 15 mana. Però una volta a battaglia. E scambi la posizione. Anzi, corruzione. Sì. Di corruzione, questo va testato. Fungo nero, un attacco a distanza che infligge debolezza 2 e armatura di rottami metallici, più 4 all'armatura. Costa 7 monete. Senti, io compro, perché se come Isaac più oggetti compri o più soldi le diamo magari, oltre a questo che nel negozio esterno, quello quando siamo a casa abbiamo aumentato da 3 a 5 oggetti. Quindi mo dobbiamo capire come farli aumentare gli oggetti durante le run. Allora, sotto addirittura 2 premi, ricchi premi e cotillons. Stinkerbell trova un gatto deceduto, il cui corpo giace contorto a causa del dolore provato negli ultimi istanti di vita. Mangia per recuperare energia, ma siamo full e ci abbiamo 5. Esamina con 4 o depreda con 8. Deprediamo. Era un tranello. Abbiamo perso la finestra rotta. No, che faceva? Boh. Si sono ciullati la finestra. Ok, aspetta, allora. Vedi. Ok, niente. Devo vedere, stavo vedendo, vedi un item da mettere. Ah, ok. Allora. Sputavetro. Gatto spinato. Ma vedi, c'è uno sfizia. Un colpo lanciamissili là miezza. O sfizia. Guarda, zì, o sfizia. Ok, vai. E a morire. Cioè, la vita proprio morire. Minuto. Bello. E ti distruggiamo anche il corpo. Così. Bellissimo il lanciamissili. Allora, qua ci conviene avvicinarci. Ok, se ci mettiamo così dovremmo stare tranquilli. Allora, tu mettiti qua e inizi a curare un pochettino lui. Però se butti il vetro addosso. Allora, iniziamo così. L'uovo ancora niente. Ancora non si vuole uscire, si è a random. Succederà prima o poi. 10% è pochino. Siamo a poco. Allora, iniziamo a toglierci questo da mezzo. Poi, visto che abbiamo l'attacco a distanza e dovremmo stare in zona già qua. A posto. Che giustamente ignora anche lo scudo. Sì. E questi con 6 hanno una brutta fine. Sì, è molto forza. A battere a sti scemi, lo zii. Buffo di cazzotto in bocca. Aspetta un momento. Allora. Va bene. Se da qua c'è lui che non rientra. Ah, proiettili, lo zii. Cioè 2 proiettili magici che puoi fare pure. Allora. C'è qualcuno da curare? Fruits, Mitz e Laz stanno tutti e tre a posto.
ci arriviamo neanche ad attaccarlo. No, lascialo qua. Bravo. Aspetta, prima di spararlo, Sì, c'hai 12 mo. Usa prima questo qua, per sfizio. Per vedere come funziona. missile magico, dardo magico, questo potenziamo. Ah no, aspetta, più danno magico. Aspetta. Allora. Deformazione. Deformazione. Che cosa fa? Leggiamolo mo, a così ci vuole a dubbio. No, sono cose che vanno a mettersi nella scheda del personaggio, forse. E quindi mo abbiamo preso più 3. E infatti mo adesso il dardo fa 6. Ok. E lo possiamo anche ripetere. Lo puoi ripetere, però poi non lanciamo l'incantesimo. No, dico volendolo, no, però sì, è spammabile. se riusciamo ad aumentare il mana, che poi giustamente dobbiamo vedere più mana per turno. Tra più mana massimo, più recupero del mana, prendiamo più 10 a turno con lui. appunto. Allora, per il momento iniziamo a fargliene uno. Siamo a posto così. Stare in uno dei quadrati anche in situazioni così comunque gli fa attivare le spine. Sì. Che da là abbiamo preso il 3 di danno. Sì. Allora a sto punto da morto non dai problemi. Attenzione alle sue spine. Ok, non penso che prendiamo danno. Anzi, proviamola sta cosa. Tanto tu da qua sei proprio... Ok, a posto. Altro level up gratis. C'è un librozzo. Luci Attiva. accecanti, emergenza, supplica o portata. Allora, infligge accecamento 1 a ogni unità in un'area. Corri accanto all'alleato con più salute mancante. Tra oggi 5 sia tutto cammino. Già la provammo. No, la vedemmo, ma non l'abbiamo provata. No? Non l'abbiamo provata questa qua. Il tuo prossimo attacco... più 5 alla fortuna. No. Oggi metti l'emergenza, se no magari può tornare utile. Questo accecamento area non è che mi sta facendo impazzire, sta accecamento, devo essere onesto. Però in un'area più nemici, capi? Questo sì. Allora, nuovo evento. Mantras trova una palla fatta di brandelli di pelliccia e di pelo. Ne fuoriescono piccole ossa, onestamente piuttosto disgustosa, giusto? Mangia con 7, depreda con 4 o vattene. Se lo devi fare, devi fare mangia. Vai con mangia. Stasera non è giornata con gli eventi no. Allora, il libro più 1 agli attacchi dalla distanza. Che a lui in realtà il pesce, così ci può stare. Pure quell'altra cosa là. Aspetta, abbiamo questo che dobbiamo mettere. Ma mettiglielo al DPS, lo zio. Al giallo. Non te lo capire. Fate scuda, così pariamo 4 punti. È vero. Cioè 4 punti. Danni. 4 punti, magari. 4 d'armatura. Più non là abbiamo 5 d'armatura. Di base. Sono 5 danni salvati. Cioè abbiamo 25 vita praticamente. Allora, possiamo andare avanti. Tesoro. Ghetta del survivalista. Che fa? Più 40% di probabilità di schivata mentre ti trovi nell'erba alta. Inizi ogni battaglia con furtività 1. Furtività 50% di probabilità di schivata. Perdi questa furtività quando usi il tuo attacco base. Allora, quello se non mi sbaglio, l'erba alta ti dava 40 o 50% di evasione. Con questo stai al 90% di schivata nell'erba. Di base non ti colpiscono più. Però non devi attaccare per avere quel 40. Nel primo turno a qualcuno può pure essere utile, però vale la pena non mettere mo? No. Secondo me no. No. Non abbiamo altre. Al momento lasciamocela così. Vai. Allora, boss fight. Facciamo questa e torniamo a casa. Boss fight. No, Chavs e Noobs. Sono 2. Ma 100 e 140. Però aspetta, leggiamo che c'hanno addosso. Cieco, non ci vede. Spara un colpo velenoso quando subisce danno. Esegue un attacco corpo a corpo rotante, quindi non lo dobbiamo accerchiare. No. Questo qua cieco. Spara un colpo di melma velenoso a parabola quando subisce danno. Esegue un attacco in salto con contraccolpo.
Allora, con quelli a distanza attacchiamo quello, sì, quello là, e con quelli ravvicinati dobbiamo attaccare questo qua. Ok, allora. Quindi, questo distanza, questo ravvicinati, giusto? Sì, perché Ok. lui spara a distanza, lui spara ravvicinato, quindi a distanza attacchiamo a sinistra. Quello in piedi. E siamo comunque troppo vicini, dovevamo allontanare un Più po'. di questo indietro non possiamo No, mo non andare. abbiamo fatto. Allora, in questo caso penso che sia sì, proprio il caso. sparano tutti e due, mo, A posto. C'era il simbolo dello spostamento. L'esplosione sposta. E andiamo avanti. No, no. Però si è messo proprio in Allora, posizione. lui corpo a corpo, sì, lui corpo a corpo. Anche di spalle. Cazzo, 8 mega. Ci dà, cazzo. Lui spara comunque in avanti a dove prescindere. Sta. Sì, perfetto. Il problema è che più lo attacchiamo, più si riempie di zone così. Ma E immagino che poi forse a un certo muovere. punto si può togliere. Magari. È vero, lui non ci vede, lo zio, quindi a volte si muove anche a caso. Allora, come energia stiamo messi bene. Sì. Ah, togli il veleno a gatto giallo. Possiamo andare qua, gli faccio l'attacco fisico con Sì, sé. faglielo di lato, sì, sì. Quando spara lì. E Spara la pure spara nella sullo stessa stesso zona. punto, Quindi. Quelli sono ciechi tutti sì, e due. sì. Allora, zio, Quindi è un po' a random la cosa. Questo turno qua, lo zio, fatti buff per potenziarti. Posso la rotta. Ah, ci facciamo proprio un danno quasi permanente. Ma capisco fatta allora. Vabbè, tanto ormai è l'ultima battaglia, quindi tanto vale fare queste cose. Ferita casuale. Mo. Che riduce una delle tue statistiche di uno permanente. In base a quello che esce scritto in rosso perdiamo un punto alle statistiche. Allora, questo qua quanto range c'ha? Allora, mettiti con lui qua, dove sta il cubo. Esatto, mettiti qua. E fagli questo. Non ci arriviamo. Ah, snortling. Vabbè, allora, niente, possiamo così. fare dopo. Amen. Potevamo farlo a quello in realtà. No. È apparso un piccolo sbronzgel. Sì. Corby. Succhiami. Ah no, l'oggi si è chiuso l'uovo. Ah, è quello! Inala un'unità e poi la sputa via. Ma come tutti? Va bene. Vabbè, già Marco, vabbè. colpo dietro ai re. Renalo, Jean Renault. Ti sputi addosso a sto punto, perdono. Truz. Allora, con lui lo zio. Lui che fa? No. Allora, lui piano piano sta scendendo, quindi iniziamo a toglierci lui da mezzo. Però non lo colpite da dietro perché sennò sputa addosso al gatto giallo, al gatto bianco. Da qualunque punto lo attacco. Vabbè. Se no ti metti tu davanti e tanchi tu. No, quello va a parabola, comunque ricolpisce le qua. Allora, dietro a quello attacca quello. Amen. Cosa mi fa? Sulca. Mo ci ha visto bene, però vabbè, non fa tanto. Allora, sì. Togliti il malus tu, che c'è il veleno. e andiamo qua. Sì. Ci togliamo il veleno. Facciamo così. Facciamo qua. Ah no, era uno in più, quindi sono 1, 2, 3 caselle. Ok, vabbè, quindi sono 3 caselle in avanti rispetto a volto. Ok. So che poi le dobbiamo ripetere, almeno capiamo sempre meglio come affrontarli. Allora, altro non possiamo fare niente. No. Va bene. Allora. Ok, mo altro buff. Altra corruzione? Stiamo
Statistiche. Un'altra statistica. Arriviamo a fare 9 di danno con la cosa. Se no possiamo iniziare anche a farla così. Ma meglio così, che dobbiamo vedere un attimo la mappa, già capire un attimo una cosa. Allora. 46, 46. Allora, a parte che tu già da qua sono 6 e 6, 12. 12 danni, no, zio? E tanto sputi a vuoto qua. Un sacco di danni. Di base poi possiamo anche venire qua. Ti facciamo un altro di questi, sono altri 8. Mamma mia. Ok. Il mago è uscito molto bene. Lui sta prendendo troppi danni, però vabbè, coperto. C'è Corby. Allora, Corby va qua. Si ciuccia questo Inghiotte lui. e se lo sputa dietro. Ok, a posto. Bellissimo comunque il pezzo. Questo mo ce l'abbiamo fisso. Sì, credo di sì. Allora, tu non c'è manco bisogno che ti muovi. No, però poi colpisci a lei di lato. Sì. Tu ti metti qua davanti. C'è anche l'incantesimo. Ti tiro di tutto addosso. Questo ci ha preso bene. Si è rotta la collana. Vabbè, ma niente, lo zio. Va bene, va bene, va bene. Gli oggetti in sto gioco si è capito che l'hanno usato per sfumare. Allora. Alle spalle lo zio te lo puoi inculare, No, e non ci arrivo. Ah, non ci non arrivo. riesco mai a vedere bene i quadretti. Andiamo qua e ci avviciniamo e vediamo un attimo che succede. Allora. Tu 14. Come energia ci siamo ancora. Andiamo qua dietro. Iniziamo ad attaccare un attimo qua. Andiamo qua. Fai pure il secondo, lo zio, Andiamo uccidiamo qua proprio. e togliamoci il primo da mezzo. Meno 1. Poi. No, lo zio. Lo zio è come la boss fight di Isaac. Si è due potenziato. Si è potenziato. cose. Questo è più cattivo. Allora. Riflettiamo un secondo, aspetta. Si attacchi dalla distanza, quindi non ci Allora, conviene. fai un attacco. Allora, aspetta, dobbiamo spostarci un attimo. Vai. Perché sennò questo fa l'attacco frontale e magari ci sì. prende. Mettiti sul lato. Però non lo prendiamo qua, aspetta. Di qua sì. Ah! Range infinito, tra l'altro, mi sembra di vedere, Molto bene. Molto molto bene. Ehi, No. no, dai, Chubb, se no l'abbiamo fatto uscire. Però visto che è membro del party, basta che vinciamo il fight e torna. Però in se 3 lui non lo turni... colpisce ancora, vero? Allora, visto che stai sotto, l'unica cosa che dobbiamo provare è questa. Uno di questi. Un altro di questi. E abbiamo fatto il critico e c'ha sanguinamento. E già questo è ottimo. Ma non ci conviene fare niente, andiamo avanti. Questo è un problema. Questo è un problemone. Il problema mi sa che ma Gatto Giallo è morto? Gatto Giallo è morto, così mi sa. No, c'ha 3. No, c'ha 3. C'ha 3. Dobbiamo attivarci subito con le cure. Ed è pure il turno successivo. Tu vai qua e curi. Meno, meglio di niente. E qua facciamo sti 8. Mettiteli tu. Sì. Posto. Ah, Perché sono 8 più 2 10. Ci abbiamo 2 punti questo bonus. però ci sta iniziando a vedere troppo bene, sono 8 danni a turno questo. Allora, aspetta. Sale spalle, Tu spari di qua. Tu di qua. Facciamo uno dietro per sicurezza. Distruggilo alle Stiamo a spalle, fare sì. 1. 2 3. e un assorbimento. Ok. E ci curiamo un pochettino. Poi. Oggi è uscito anche un altro pet. Che culo, zio. Questo c'ha tiro d'acqua a parabola. Becca?
e Cin Cin. Spostati un poco più avanti. Ok. Però mo si prende pure il sanguinamento, lascia fare. Allora, adesso spostati un po', però oggi prima di attaccare, poi spostati un po'. Tieni un po' più lontano. da qua, tanto ce la fa con l'attacco. Sì, non c'è push. E fatti la cura, oggi fatti la cura col male, fatti la cura. Meno male che hanno pigliato che la passiva che ti copia gli incantesimi. Stavolta ti è andata male. No, meno male, ha buttato un turno, Sta pure di spalle, oggi sta pure di spalle. Sta pure di spalle lo stronzo. Ok. Con le cure. Oggi dice il giallo. Il giallo c'ha bisogno proprio di cure urgenti. Ok. Perfetto, perfetto. Come mettere tutti lontani è il fatto Regen è che colpiscono a distanza solo il giallo e il blu. E gli altri cose no non fanno niente. Allora ce la stiamo facendo. Ci sta andando comunque bene. Sta 20. Teoricamente un altro turno. Ma a posto. Sì, ma a posto. Zitto. Magnatela, lo zi. Magnatela una volta. E addirittura ti posso finire pure. Ma Fatto. Complimenti. Allora, primo try che li facciamo. periferia, salto mortale all'indietro, ruba fortuna e prestito di mana. Allora, ti teletrasporti su una casella sul bordo della mappa per scappare. Forte. Sì. Un salto mortale all'indietro per liberarti la prossima volta che un nemico ti prende di mira. Quindi tu attivi questa. Evita un danno, evita il prossimo colpo. Sì. Un attacco corpo a corpo debole, se è critico infligge -1 alla fortuna e ti fa ottenere toglie -1 a lui, forse al nemico, e mi dà +1 a me? Sì. La rubi al nemico. Per me o periferia o salto mortale. Non so ancora. Evita un attacco. No, evita un attacco. Però sì, io la chiuderei. Io questa la chiuderei. No, allora, noi siamo obbligati a chiuderlo, anche perché questa è la strada difficile. Sì. E qua non abbiamo sbloccato. Qui non abbiamo ancora sbloccato, quindi allora, ragazzi, si torna a casa. Run impeccabile, occultissimo. Rendiamo grazie, ma nel vero senso della parola. Ok. Noi non ci facciamo domande. Non servono domande, ragazzi. Questo è Baby Gappi. No! Ma fanculo gliel'ha fatto, assumo. Ah, possiamo andare nel cimitero. Benissimo. Allora, ragazzi, bentornati a casa. Entrate tutti. Mamma mia, ragazzi. Abbiamo preso un fottio di robe e di fatti il magazzino adesso. Allora, dobbiamo aumentarci il deposito subito. Allora, innanzitutto così abbiamo consumabili da qua che possiamo. Allora, quello nuovo antenna radar. Il gioco che sto fischio mi sta stonando. All'inizio di ogni turno un nemico casuale subisce marchio. Questo solo per tenerlo equipaggiato. Ok, il danno fisico in arrivo lo critti, ignora lo scudo e non può mancare. Questo lo dobbiamo tenere, per forza. Questo con il ladro fa male. Allora, vediamo degli oggetti che già abbiamo. Cosa dobbiamo buttarci a sto punto? C'è qualcosa che si sta rompendo? Allora, brutta scelta. Abbiamo tanti oggetti, abbiamo preso. Allora, l'uovo dobbiamo vedere di salvarci. Allora, tipo, l'occhio, il bullseye qua. Centro perfetto. È a uso, buttalo. Ne troviamo lo buttiamo. Buffone, ora toglilo, sti cazzi. La pelle umana ce la teniamo. No, butta pure la pelle umana perché tiene giù il 50% si rompe. La tua amata. Okay. Ah, non avevo letto sta cosa di indossato gli oggetti. Quando che diciamo già... la prima volta ci hanno dato, dopo dalla seconda volta ci hanno il 50%. No, questo non l'avevo letto. Okay. Ah, ed è questo in alto a destra. Ok.
Cioè possiamo toglierlo qualcuno tranquillamente, tipo quella là, che cos'è quella sopra in alto a destra? La maglietta di seconda mano, blocca il danno e arriva una Soggetti volta. base. C'è pure imitato, sì. Quindi il tutto è stato impostato, tu ti fai una run, trovi gli oggetti, Sì. se già te lo indossi tu Lo te lo consumi puoi una riportare, ma nella run successiva c'è il 50% di possibilità che poi si rompe, quindi poi non ce l'hai più. Quindi non a pensare tutte. Così me lo vedo. Poi è Allora, strano che in 3 ore ha recuperato tutti i costi. Strano, È strano che fai un gioco buono, vendi tanto e recuperi i soldi da quello fatto. È strano sta cosa. è anche vero che però Macmillan è un cazzo di uomo veramente intelligente e bravo in quello che fa. Assolutamente. Purtroppo non tutti quelli che lavorano in questo settore sono competenti in quello che fanno. Abbiamo potuto evincere da Quindi molti titoli. cosa ci insegna tutta sta storia? Dici tu, Enzo? Che tu c'hai una società grossa con tante persone che ti lavorano ai giochi. Sì, sì. Quindi una persona o ma non so qual è il team Vabbè, che ha non credo lavorato sia a un sto team gioco. enorme, comunque quello Però di facciamo Macmillan. team piccolo, d'accordo? Medio, forse, sì. Team Vai. piccolo si mette, fa un videogioco perché è un videogioco, fa qualcosa di buono, poi lo mette in vendita, vende e guadagna. Società più grosse con 50, 100, 200, 300 persone che dovrebbero lavorare nel dettaglio in ogni singola cosa, quindi fare uscire dei gioconi che i famosi AAA, Tripla, 3A. 3A, addirittura qualcuno quadrupla A. Oi, Ciao Django! Ho caricato anche io questo gioco per vie traverse per provarlo, se mi piace lo comprerò per sostenere. Oh, non ti preoccupare. Allora, noi non possiamo dire hai fatto bene, che sennò poi ci troviamo a Guardia di Finanza tra 5 minuti sotto casa. La demo che hai scaricato, però. Mettiamola così, no, facciamo finta di aver sentito, però questi sono i titoli da supportare, sia per il prezzo che per la qualità che c'ha. Io una demo la metterei perché è un gioco che può, anche a chi non piacciono i giochi tattici, può piacere. Io non ci vado troppissimo appresso e questo me lo compro appena esce su console. Questo è una demo. Allora, sì, vediamo altri oggetti. Questo ce lo dobbiamo tenere. Questo metterlo e darlo. Allora, noi da qua quanto ce ne dobbiamo portare? Allora, sì, radar dentro. Radar dentro. Larva dentro. L'uovo, aspetta. Bravissimo. La larva qual è? No, scusami, volevo dire uovo, ho sbagliato io di base. Poi questo per il tank. Vamos sì. E gli oggetti che tu hai già utilizzato durante quella fight, durante quell'avventura, Sì. Quando tornano i sono puliti. Sì, questi qua sì, perché due contano utilizzi, dalla volta dopo, esatto. 2 utilizzi per oggetto, uno ci riesce a stare dentro. Ho comprato il gioco con un coupon del 100%. Esatto. Sì. Sì. Vabbè, ci sono siti che hanno messo evidentemente qualche non super ci interessa offerta. dove ha preso i coupon, ognuno trova i coupon in un dire. certo modo. E ci sono i siti dove poi danno i coupon. oggi mi porterei anche Quale? dopo il lanciarazzi a destra 4 di scudo oggi. Ok, allora poi questo no. Questo Questo è pure indossato, toglierlo. Questo addirittura già ce l'abbiamo. Sì. La collana di spine no, fungo nero no. No, questi no, dato li troviamo. Questo è un po' un peccato. Possiamo provare. Ce ne dobbiamo togliere un altro da qua. Togli di l'osso, che è stato indossato pure questo per 2 a distanza, sti cazzi. Ok. Cappello no, le corna no. Questo non male. Sta laggando tutto, non l'ho sentito, do a Mimir, va. Vado a Mimir. Ok, no, ha censurato 3, le ha messe lui. Non lo so. Voglio vedere se un attimo qualcosa che stiamo laggando noi. No, a casa sta tutto a posto. Sta laggando. Buonanotte, Django. Buonanotte, Django. Allora, qua siamo a posto. Altro da qua non ci serve. No, non si prende, forse ci possiamo. Chiudiamo il deposito, ragazzi. Tutti a casa. Gatti a casa. Tutti a casa. Allora, notte di Baldoria, Notte perché di Baldoria. Vediamo. No. Tutti a riposare. Allora, c'è Cats. No, Cizet. Abbiamo un Froz. Cosa vuoi? Abbiamo fatto di scarica. Cimitero, Tu ci dai la classe del necromante. Aspetta un attimino. Ok.
Va bene, va bene. Grazie. Allora, non dobbiamo dare le spalle al cimitero. No, manca Buzzo, forza. Va bene. Ok. Allora, sì, potremmo dare già un paio di gattozzi perché siamo a -1 con sotto con col frotto. allora, vediamo un po', apriamo qua. Tu puoi essere dato. Così Vantras ha fatto una grandissima run, vediamo a chi. No, possiamo mandarlo, però diamolo a qualcuno di meritevole Vantras. Allora, aspetta, facciamo prima un... Ecco, Stinkerbell. Addirittura tu ce ne hai 3. Stinkerbell si è guadagnato. Allora, capiamo Baby però... Jack, altri mobili in vendita e al momento possiamo pure un attimo tenerla Sì. così la cosa. Un'altra stanza significherebbe più gatti, quindi più costo per il cibo, però abbiamo più possibilità di incroci e cose varie. E lui ci fa il deposito. Allora, fammi leggere solo una cosa. Sì. Torna indietro. Rimetti la lista dei gatti come hai fatto mo'. A parte c'è un... Allora. Ma quelli forti non devono trombare. E il punto è che visto che abbiamo pochi gatti, sono tutti forti quelli che abbiamo, più quelli nuovi. Cioè, più che altro, dato che ci abbiamo -1 mo alla cosa, c'è il rischio che si picchiano durante la notte e qualcuno Dobbiamo ci può tenere, schiattare. vedi in alto a destra le trigoncine. Se noi restiamo, vedi, già togliendo un gatto da dentro, scende a 0. Con la comodità al 0 almeno c'è più possibilità che si accoppiano. Con -1 litigano e c'è problema. Allora, ragioniamo un attimo. Del team che abbiamo usato mo, a livello di build chi era il più forte? Il mago. Il mago lo dobbiamo quindi assolutamente il mago tenere. Teniamolo. Diamo uno degli altri 3. Fammi vedere solo degli altri allora, 3. aspetta. Esatto, allora questo c'ha 1, 2, 3. Vai indietro con la freccia. 1 e 2. 2 e 3. Lei, abbiamo detto no, tu non puoi andare da nessuna parte. 2. Non sto vedendo più che altro chi c'ha quelli che non... Aspetta. No, pensavo che era questo. Potevamo dare qua. Questo è quello con i gatti superiori a 5. Allora, 5 anni di età. diamone giusto uno. Facciamo una cosa, diamo il Tinkercat là, il Stinkerbell come abbiamo fatto prima. Fammi vedere, diamolo. A lui per il deposito. Diamolo a Butch, dai. Allora, tu entri dentro. Ma quanto stiamo? O stiamo a 0. Allora, oggi è una notte di sesso, vai. Appunto. 2 gattini addirittura. Tra l'altro attenzione. col mago. Sì. Questi potrebbero essere... Ma a sto punto, vai, sì. Lo sapevo. Ma perché giustamente siamo andati in sovrannumero con questi qua. Sì. Quindi, sì. Mamma, no, lo zimo qua qualcuno deve andare fuori. Allora, Rad, mi dispiace. Tu devi andare nella spazzatura. Prenditi pure Wave. Allora, iniziamo a preparare i gatti per la prossima missione. Mamma mia, -7. Allora, i gatti per la prossima missione. Gianlucat. Sì, aspetta, vediamoli prima dalla lista, così vediamo che fanno. Allora, chi può andare? Io quello che ancora non ho capito. Aspetta un attimo. Sì. Lui qua. Ok, mandiamolo. Questo lo mandiamo subito. Questo lo mandiamo subito. Era questo il punto che non mi trovavo. Che tu mo ci sblocchi qualcosa. Vabbè. Ok. No. Questo noi non lo dobbiamo buttare, dobbiamo arrivare in qualche stage con questo oggetto davanti qualcosa e facciamo qualcosa di importante. Togli il marsupio, togli il cazzo di la mascherina là. Questo vai. Ok, questo non lo dobbiamo buttare. Allora, fammi vedere la lista dei gatti per le abilità. Allora, aspetta, volevo togliere sta cacca da mezzo. Scusa, Wave. Allora, lista dei gatti. Allora, chi può partire? Metti quella, iniziamo a metterne uno che può andare in missione. Allora, lui c'ha un 6-6 bello bilanciato, forte in tutto. E di base c'è pure curite una cosa o un altro allora, manda in missione Wave. Ok.
Ok, Poi, posto. next. Bilanciato su tutto, questo lo possiamo far fare tutto, cioè il mio Lozzi manda anche CZ, non male. Ok, è Si è entrato. messo. Lui... Komarov. Tienilo un attimo per il momento. Spendi 5 monete e ti teletrasporti su una casella qualsiasi. E attacco corpo a corpo. Per ora andiamo avanti. Lui no. No, lui no. Questo sì, questo può fare il tank, Lozzi. C'ha 7 di rigenerazione e c'ha scudo, manda. Manda già C'ha pure un Lucarta. 5 e un 6. Non male, non Ci male. possiamo un attimo E ce ne aggiustare. manca uno. Chi c'è rimasto? Wave già, no, Wave già ci sta. Ah no, Wave è quello che abbiamo Questo messo c'è, prima, questo qua. c'è. L'altro che era uscito, questo Mandiamo qua. questo, Lozzi. Ok, questi ci sono. Mo, qua quando siamo meno 3 o meno 2. Allora, noi possiamo fare una cosa per ottimizzare. Così ne Te ti mandiamo. teniamo. Sì, così fai altro sesso. E poi tu addirittura... Salve. Poi facciamo 76 monete, 10. Ok, giustamente stai aumentando. E ci sono queste altre due zone qua. Sì. Qui ci sono altri due personaggi che dobbiamo trovare in qualche modo. Allora, te... Noi iniziamo a dare almeno 2, così riscendiamo. Ma quanto siamo, scusa? Siamo a 2. Sì. Siamo a 2 però per iniziare a riempire qua. Purtroppo noi ci affezioniamo, ma li dobbiamo dare per forza. È vero che però, dato che mo comunque partiamo, loro qua non fanno niente, quindi li possiamo tenere per il momento e li diamo dopo, guadagnano un altro anno di vita. Potenzialmente, e può tenere. Ok, facciamo partenza allora. Ma dobbiamo decidere le classi. La possiamo avviare e stacchiamo giusto. Allora, facciamo giusto. le classi. Facciamo le classi. Facciamo a fare questo e un accennino di fight iniziale, forse se facciamo allora, velocemente. Vediamoli un attimo velocemente. Allora, lui tank, Lozzi, subito. Già Luket fa il tank. Ok. Vai. Komarov è abbastanza bilanciato, c'ha quel 6 a velocità buono. Potremmo fargli fare volendo un'altra volta l'assassino, Lozzi, il ladro. Non male. Più il fatto che metti che prendiamo tanti soldini, vai Questo alle spalle. Il fatto dell'attacco alle spalle, se non mi sbaglio pure. Sì, come dobbiamo vedere qua che ci esce. Ok. Wave Lozzi può fare tranquillamente un attaccante fisico, quindi potrebbe fare volendo rosso, potrebbe essere o rosso il guerriero. O a distanza. Secondo me a distanza viene pure meglio. Però così abbiamo 2 a distanza, Lozzi. Cura. Abbiamo 2 a distanza e l'ultimo Lozzi deve fare il chierico perché le cure ci servono. Il chierico è intoglibile per quanto mi riguarda. O se no aspetta. Cura vicino. Questo però è solo uno. Magari se ci entra in qualche modo la passiva dei due. Certo. Questo comunque è un 3 di mana. Sì, ci può stare per me. E a te facciamo lui è bilanciato, fare... Lozzi. Io però ti direi di mettere il guerriero a sto giro. Vada per il mettere un guerriero. Po' di guerriero, Lozzi. Altro mago no? No, non ti direi guerriero, di no. Ok. Di no. Oggettame. Allora il fiocco ce lo dobbiamo lasciare così. Sì, il fiocco secondo me non conviene portarlo. Allora, uno qua dobbiamo vedere di arrivare al cimitero, dobbiamo vedere di andare avanti. Innanzitutto Lozzi, i guantoni usiamoli un'altra volta al curatore e ce lo ha. Sì, qua possiamo vedere di fare una bella run domani, sì, senza problemi. Poi, questo non ci serve, mo. Per gli incantesimi non allora, questo a te. Armatura, sì. Oddio, in realtà Lozzi, l'armatura io l'avrei messa a rosso, che prende un sacco di paccheri. C'ha 16 poi mo. Meno mo c'ha 20 totale. Tu c'hai 44. Allora, partiamo. Sì, di nuovo così. Ah, scusami, al tank mettigli la maschera di ferro pure così la usiamo. Ok. Eppure il gancio, Lozzi, al tank. Ah no, questo non è il tank, Lozzi. No, aspetta, è vero. Stavo leggendo un attimo una cosa. Allora, questo e metti pure l'uncino. Come prima. Che l'amo da pesca. Sì. Sì. A posto. E casomai, eppure qualcuno nelle vicinanze, possiamo fare molto male. Cappellozzo là in alto nella prima linea che fa. +1 e guardia.
ce l'ha il... dai a lui, oggi pure a lui, può servire, sì. Forse almeno prende uno di armatura. Ok. Possiamo mettere volendo per utilizzare ancora anche i pesci, se c'è qualcuno... Allora, no, collana, C'è c'è lui, lui. Oggi vai, Eh, oggi vai. come cappello dobbiamo vedere se piove o quant'altro. Occhiali non ne abbiamo più. No. 10 guardia a meno 6 intelligenza. No, è a te proprio. No. Giallo. Giallo cat. Giallo. Partiamo così riusciamo a fare pure Sì, velocemente tanto al la massimo prima. rimettiamo Allora, là. che abilità sono apparse? Testa dura. Tutte le ferite che subisci sono concussioni. Tieni più tiro allo scudo per ogni concussione che subisci. Il valore massimo è 3. Oggi chi se non è male. E colpi di furia. Non male, oggi. Non male. Guardia del corpo. Scambia di posto, Forte. eccetera, eccetera. Testa dura. Blocchi gli attacchi frontali. Wow. Quindi ci venite frontali. Wow. Bloccati tutti. Wow. Komarov c'ha nuovo movimento. Ricarichi la tua azione di movimento. Molto forte. Lo dico anche che il mana lo usiamo per questa. Questa è nuova. diventata un pochettino meno in vita, però Sì. saccheggi il movimento. Quando prendi un raccoglibile moneta, ricarichi la tua azione di movimento. In ogni battaglia vengono generate una o due monete aggiuntive. Quindi Anzi, raccogli dobbiamo soldino. prendere il critico alle spalle con qualche abilità dopo. Buonanotte, Regen. Ci Regen, vediamo domani. buonanotte. Oggi questo può uscire fortissimo, sto stronzo. I Non abbiamo TPP. visto uno, mi sa. I TPP. Sì, no? Il chierico. Sì, ma lo vediamo un attimo. Allora, che sono 35, ce la facciamo giusto. Allora, adunata. Costringe un'unità ad attaccare uno dei suoi nemici. Forte. Buono, con 8. Custode, quando curi un'altra unità, curi anche te per la metà di quella montata. Questi sono usciti bene, Ozzy. Questi sono usciti C'è bene. una bella squadra pure qua. Ah, Allora, cioè che non c'è moneta raggiungibile per provare, Momento. però tu già sei un cadavere. sì. Allora, guarda, io vado qua. Io non faccio questo, tanto fa uscire monetina. Toz, Prot, Luca e Armando. Va bene. Allora, Che faceva miau miau miau? Un secondo, scusa. Toledo più vicino si muove verso di te. Non male. Se c'è il chierico nei pressi. Minchia. Ok, ci mettiamo qua. Spruzz. Ecco, no, non sia robe. Tu sei un po' stronzo, sì. però. Che mo adesso ti spacco i reni ed è pure quasi morto. E c'ha putrefazione, fai schiudere una mosca alla fine del suo È quello che turno. avevamo prima, infatti. Allora, ora dobbiamo iniziare ad attaccare un po' questi. Da qua iniziamo a rompere i coglioni a lui. Tanto oggi ci possiamo Sì, dai. rispostare dopo. Quindi spara a questo. Crittato e riallontanati un È poco anche così morto. non prendiamo. No, e non abbiamo preso monete. Ah già, è vero, io mo mi stavo basando solo su questo. In realtà c'è pure la passiva che ti ricarica nel momento quando prendi le monete. Però ci può stare. Allora, in realtà vado qua e recupero pure un po' di energia. Ok, Tops. avvicinatevi. Top. Allora. Meglio Là dietro è brutto, aspetta, meglio aspetta, affrontarlo. aspetta. A posto, fatto. Vallo a curato, zia, al rosso. State tutti quanti messi un pochettino bene, però c'è un po' così e via. Cioè doppia cura. È fullato? Sì. A posto. Ah, c'era quello che si era infilato qua a mezzo, è vero, aspetta. Vabbè, c'hai uno di energia. Preferisco andare qua. Ecco qua. Grazie, mosca. Che l'ha attaccato frontale e quindi ha bloccato l'attacco.
No, è a sto punto. Tu è qua, un bel settino qua. Tu stai proprio messo molto simpatico. Sta grittando di continuo. Va bene, va bene. Dobbiamo far salire solo la Costituzione a lui in qualche un po' sì. modo. Mangia pesciolo. Fatto. Gliel'ha tirato dietro il coppino, però vabbè. Ah, no, oggi potevamo usare l'incantesimo per far attaccare i nemici. Ah, già è vero. Vabbè, è poi lo vero. proviamo. Questo muore e andiamo avanti. Top. Allora, Giovanni, questa squadra ti picchia. Squarcio, Allora. perforazione, caricamento, trovo una roccia. Allora, attacco base nuovo. Un attacco Però corpo ignora a lo corpo che ha scudo. tutti gli effetti dell'attacco di base. Al momento che c'è il nostro attacco base, che perk, cioè di base come va? No, solo questo non c'ha Lancia niente un per chiodo ora. in linea retta. Quindi Però tutto quello che riusciamo ad applicare qua penetra. eventualmente lo possiamo e penetra. E infatti abbiamo trovato anche perforazione. Quella di prima che è fortissima. Più 2 a raggio d'azione e gli attacchi attraversano le unità. E ignora lo scudo. Oh, questa però è attiva, attenzione, quella di prima era una passiva, noi non dovevamo giusto, è attivarla. vero. Questa mo' è l'attiva. Ottieni più un raggio di azione per il resto del turno se attiva, se no di sotterrare una roccia. Anzi, il corpo a corpo non mi dispiace, lo sai. Io sarei per squarcio. La prima, sì. Che se poi riusciamo a trovare altri oggetti che ci modificano questa... Pure per cambiare un po' lo stile del PG. Tanto c'ha 4 e 4, quindi non è che faccia chissà quanto male al momento. Allora, fagiolo di bazar. Fagiolata, scorreggi contro l'unità adiacente. Ci sta. Vediamo l'ultima cosa, almeno così. Komarov trova un grosso bidone della spazzatura, il coperchio è socchiuso e la puzza dei rifiuti inonda le sue narici. Oggi apri, c'hai 7, subito, dai 7. Vai, ti prego, una cosa buona. Grazie. L'intero gruppo ha recuperato 5 di salute e ti ha dato Komarov ha anche 13 accumulato cibo. 13. No, oggi top. Pure gattesche. A posto. Allora, io direi che possiamo benissimamente Salviamo. salvare qua. Abbiamo già sbloccato tutte le zone. Il problema poi sarà terminarle e sbloccare tutto il resto delle cose. Se vogliamo andare al cimitero dobbiamo andare di nuovo nella discarica. Ok, quindi dovremmo fare discarica cimitero. Ok, abbiamo anche un possibile obiettivo. A posto. Allora, buonanotte a tutti Buonanotte a e tutti. ci vediamo domani sera. Vediamo con lui o altro cosa fare. Poi nei prossimi giorni Poppolo. Buonanotte a tutti. Buonanotte.